1, 2, 3, 4 I corti Degli auti Ah, lunedì mattina Si torna al lavoro Andiamo Fraccia Fraccia Ma che cazzo Ma vabbè Ah, martedì Lunghissimo questa settimana Fraccia Fraccia Ma che cazzo vorrà sta pecora Ah Mercoledì Vediamo se quella pecora del cazzo Parla ancora Fraccia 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 Oh, ma ha rotto il cazzo sta pecora Fraccia Oh, benvenuto nel negozio di qualcuno Non me ne fotte un cazzo di che Quella pecora ha rotto il cazzo di che Mi dice ogni volta che passo la mattina Io vado al lavoro Sono incazzato perché devo lavorare E quella mi dice Fraccia Io non sono Fraccia Eh, va bene Ma è una pecora No, se domani mattina passo E mi dice ancora Fraccia L'ammazzo Signora, aspetti, aspetti Mi ascolto Domani mattina Adesso io ci parlo Con la pecora E stia tranquillo Che domani mattina Non le dirà più del frocio Del pinocchio Dell'omosessuale Delle femmine Tranquillo Oh, pergola di merda Ascolta Oh, guardami quando ti parlo Ok Domani mattina devi smettere di dire del frocio A quel frocio A quel signore Perché quello ti ammazza È nervoso È addabbiato Quindi domani mattina non gli devi dire niente Capito? Dammi un bacio Giovedì Adesso non dirà più niente Ah, non mi dici niente Stamattina È brutta percola di merda Hai capito la lezione? Bastardo Io con i froci non ci parlo Oh, mio Dio! È un pervertito Con l'uccello di fuori Si è vicino ai nostri bambini Chiamate la polizia È un pervertito Signore Signore, venga qui Cosa sta facendo qui tutto nudo? Venga con me a commissariato Subito No, no, no Commissariato Sono stata vittima di un furto io E che le hanno derubato? Mi hanno derubato il portafoglio Non lo ritrovo più E perché sta col pisello di fuori? È perché mi hanno detto che col cazzo lo ritrovo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti